Presidente, la Confagricoltura presente a questo incontro con la Lega per evidenziare le tante problematiche del vostro settore. Sì, oggi siamo stati invitati come Confagricoltura a questo evento della Lega, abbiamo detto al Ministro Salvini, al Ministro delle Infrastrutture, ai politici presenti delle criticità infrastrutturali ataviche che la provincia di Agrigento ha, e quindi mi riferisco alle strade, mi riferisco alle dighe ancora non collaudate, ho fatto un espresso riferimento alla diga di Gibbesi. Devo dire che il Ministro ci ha risposto a tono sulle nostre richieste che abbiamo fatto, ci ha assicurato che ci sono un bel po' di soldi, ci ha assicurato che il raddoppio Porto Empedocle Caltanissetta già a fine anno la mega galleria possa essere aperta in una corsia, quindi le nostre merci possano transitare ancora più velocemente. Sul discorso dighe, che è fondamentale perché senza acqua le nostre coltivazioni di eccellenza, la diga di Gibbesi, ci ha assicurato che è in progetto, hanno ripreso in mano i progetti e quindi ci potrebbe essere finalmente dopo 40 anni la possibilità che la diga di Gibbesi possa essere collaudata e quindi anche i nostri agricoltori della piana di Licata possano avere per caduta dell'acqua. Un impegno prossimamente a Taormina, un impegno regionale dove affronterete le tante tematiche del settore? Sì, la prossima settimana la Confagricoltura Sicilia incontra tra le aziende più rappresentative del territorio siciliano, quindi avremo circa 25-30 aziende d'eccellenza del territorio siciliano che rappresentano i comparti del vino, dell'olio, dell'ortofrutta, del biologico, ci sono tante aziende, ci sono anche delle aziende, 5 aziende dell'Agrigentino di notevole spessore. Ecco, anche lì gli imprenditori sfodereranno le criticità che quotidianamente hanno nella loro attività di impresa, lo faranno assieme al Presidente della Commissione Agricoltura alla Camera Mirko Carloni, al Presidente nazionale di Confagricoltura Dottor Gianzanti e all'assessore dell'agricoltura Luca San Martino, nonché Vicepresidente della Regione. Sarà un momento di confronto, sarà una tavola rotonda proprio per capire le criticità che oggi hanno le aziende e cosa come Confagricoltura possiamo proporre poi sui tavoli regionali e nazionali alla politica per migliorare l'attività di impresa, ecco, per dare un contributo e uno stimolo alla loro attività legislativa.